Quello che state vedendo è un nuovissimo Siren Head di Halloween su Gmod con due zucche di Halloween terrificanti inserite nelle sirene che io, Cat e Fili dovremo trovare e distruggere prima che possa mangiarsi noi, la città e l'intero mondo! Ha dei poteri potentissimi, ma soprattutto... Ehi! Niente spoiler! Tra l'altro il maestro è diventato Goblin di Spider-Man, ma che sta succedendo? Riusciremo a trovare e a far saltare in aria questo Siren Head indemoniato di Halloween? E se questo video vi è piaciuto e non vi sto totalmente antipatico vi ricordo che potete iscrivervi al canale e lasciare un bel mi piace che fa sempre piacere! Buona visione! Molto bene, qui ci sono tre alieni, qui ce ne sono altri tre Il rituale è quasi completato This is Halloween, this is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween Nella foresta della morte C'è uno scheletro a canale Salve amici, allora lo scheletro era Fili, tu invece chi saresti? Ciao, io sono il cavaliere senza testa e senza cavallo, senza lavoro, senza macchina E ma scusi, ma come fai a parlare se sei senza testa? Domanda No, non sei più, è finita Boh, e poi ti ammazzavo Aspetta, voglio provare una cosa, ma se sei il cavaliere senza testa Perché l'avrei detto? Basta, perché io? Perché tu sei uno scheletro e gli scheletri muoiono di solito Dicevo, se sei il cavaliere senza testa, posso headshotarti? Allora, lui sì Non mi pare niente Aspetta No, what? Eh, vabbè, sì, si può Comunque, abbiamo un problema Cioè, il maestro ha un problema A quanto pare è diventato Green Goblin Perché ha sbagliato un rituale, lo stesso rituale che stavo facendo io Si è trasformato e dobbiamo salvarlo Guarda No, bro, quel cavallo non penso che valga come cavallo Aspetta, voglio provare Aspetta No, no, bro, aspetta Moment Renderò una macchina Esatto No, rendirò una macchina No, no, aspetta No, gli vuole mettere un razzo Il propulsore, sì, esatto Guarda dove glielo deve mettere il propulsore adesso Sta cercando È troppo grande Sto cercando di mirare sotto la coda Io lo so che sta cercando di mirare Ma Ma Aspetta, un paio di modifiche servono Eh, beh, voi Certo Ma che cosa sta succedendo lì? Ma quelli sono dei cartoon cat robot? Il maestro ha allestito una specie di via di Halloween Ovviamente lo so, non so farlo il maestro Ho fatto una foto Ma che stai facendo? Ma funziona secondo te? Allora, io nel fran... Ma che è sta cagata? Che è Tranquil, bro No, questa è un'altra cagata Guarda che... Ma... Ops Fatemi vedere quella non funziona Aspetta, perfetto Questa è andata Vai, provo con questa Ok, aspetta C'è un paio di modifiche Dei secondi Però ti ci devi anche sedere Guarda come si muove Sì, è stranissimo Invece io ho la mia macchina di Halloween Guarda che bella la mia macchina di Halloween Ma io perché c'è una limousine? Non ho capito Ma... Aspetta, è perché sei importante Ma aspetti, la menti pure Ma infatti, come becine Ma guardate questo Si lamenta della limousine Qua c'è quello che c'è il cavallo Io so, vabbè, a me la jeep mi piace Con la zucca della ON E tu c'è la limousine Con sopra un altro posto Cat, se funziona Io ti regalo Dieci chiavi di Gmod Non ci posso credere Non ci posso credere Ho sbagliato una modifica Ho sbagliato una modifica Oh, mi raccomando Modificala bene ragazzi Il cavaliere senza testa Adesso sta prendendo il suo cavallo Guarda che cosa sta facendo Oddio È bellissimo They see me rolling The heading Aspetta, funziona un po' male Oddio È un cavallo volante È un cavallo volante Vola Beh, effettivamente Salve Signori cartoon cat Mamma mia che ansia Allora, come va? Tutto a posto? Si sta muovendo l'altra macchina Sì, vabbè, lascia perdere Ma si sta muovendo anche la mia Ma sarai tutto scemo Guarda che adesso No, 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 no Scappa, scappa, scappa Posso ammazzarti Posso ammazzare cartoon cat robotico Con la pistola No, no, no Non so se poi ti si vendicano No, no, no Non lo so No, vabbè Cat è bellissimo Ti prego Il cavaliere senza testa È il contrario Ma c'hai le vertigini Non avendo la testa È il senza testa cavaliere È il cavallo Il problema è uno Il cavallo è vivo o no? Non lo so Il fatto è che è senza testa Quindi non lo so Se è vivo Se io lo ammazzo Aia Oddio Oddio Di cielo Chi è il king? Ah, vediamo Va bene Chi è il king? Chi è il king? Chi è il king? Ah No, ho sbagliato Stavo per ammazzare i fili Vabbè, questi sono dettagli Vabbè, intanto sei abituato Guarda che sotto i video mi dicono Continua ad ammazzare i fili Che non gobbiamo quando i fili muodono Non è vero Vai, fallo Ma guarda il raggio Hai riportato il missile? Sì, ma guarda dove è andato Sul palazzo ed era ancora acceso Ma perché? Scusa Allora, dov'è la mia arma? Guarda, questa pistola è fortissima Hai visto? Adesso ammazzare I cotton cat Sì, venite qua Venite qua Anche se questi sono solo scenici Non mi interessa Io li ammazzo tutti Ricarichiamo la mia pistolina del 1800 Perfetto Mori, imbecille Ora Salite sulle macchine Fate il percorso qua della morte Con le zucche Dobbiamo andare a parlare con il maestro Piano, piano Aiuto C'è un po' rovinato, eh Chi? Cosa è rovinato? Il percorso Eh, vabbè Lo so, ma non si può avere tutto dalla vita Dov'è quell'imbecille? Cat? Cat! Ma come l'hai fatto saltare in aria? E l'ho lanciato dei glow stick Dico, pure io gli voglio lanciare un glow stick Vabbè Vabbè No, lasciate stare lo scheletro Deve festeggiare Halloween Non funziona il glow stick Meno male Oddio Aia No Filì esci dalla macchina Lancialo per te Lancialo per te Aspetta Aspetta Sono fuori Sono fuori Dove sta? Aspetta, spostati un secondo Voglio provare a catturare Filì Vieni Gotaggeccemo Aia Voglio giocare a patata bollente Come si gioca a patata bollente? Lancia, lancia per la granata Che ho droppato Venite qua Venite qua Aspetta Sarebbe la Nebel Nebel Granate O Stiel Granate Aspetta Ok Vai Filì Devi prenderlo Vai Filì No Non ho avuto a parco il tempo di prenderlo Muovetevi ragazzi Allora Abbiamo due piccoli capibara Sono zuccati Guarda Sono arangioni Guarda che carini Quanto ci vuole per ammazzarli Con la mia pistola Occhio attenti Occhio Deve esco a fermare Cat ti stava per ammazzare No Ma sei scemo Eh lo so che ha funzionato Solo che mi hai tipo bruciato metà del corpo Ragazzi Abbiamo un piccolo problema Ci sono alcuni soldati Dotati di balestra Che alcuni sono delle zucche di Halloween Altri no Che cosa sta succedendo Il maestro li sta trasformando man mano tutti quanti Il maestro è davvero diventato Gringgoblin Io sono Superman Tu sei un imbecille Sei un imbecille Sei un imbecille Superman può morire Cosa hai detto? No se l'hai meritato che ho fatto Chi è che se l'hai meritato? Scappa Il mio pasticcino alla crema se l'hai meritato Eh guarda che ti faccio i trickshot Aspetta Ci sono soldati Ci sono soldati Il soldato Il soldato paura Trickshot Wow No cat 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 no Trickshot Allora qui è importante Dobbiamo parlare con il maestro Goblin Maestro ma cosa ha fatto? Ah è sceso con il suo aliante per fare benzina Poteva dirlo subito Poteva dirlo subito Allora Le faccio ben Un attimo solo Le faccio io benzina Dov'è il buco per fare benzina? Ma è Oh È tolto Eh lo so Ok da questa parte sto facendo benzina all'aliante del maestro Allora vuoi riprendere a volare? Allora vuoi benzina, gasolio, elettrico Cos'è? Cos'è ma è? Scusa ma io ti posso dare Cat Mi sono girato Ho visto un carro armato Volando Allora maestro Cosa dobbiamo fare? Dobbiamo ammazzare il mostro fatto di tubi È però vai apposta tu Sono incassato qui Io penso che adesso ti ammazzo Ti ammazzo Puoi stare fermo Fermo Qua Stai fermo Che sto facendo benzina al maestro E' importante Allora dobbiamo ammazzare il mostro fatto di tubi Prendere il teletrasporto lavatrice E ammazzare il Siren Head di Halloween Siren Head con le teste di zucca Ma che figata Prima però dobbiamo Eh? Ammazzare la testa Ma che è te? Non ho capito Scusate Ma posso intossicarvi con la benzina? Fili vieni qua Vieni un secondo qua Posso farti bere la benzina Ma se io poi ti sparo Aspetta un secondo Dov'è la pistola? Prendi fuoco Non penso No Quanto pare no Allora dobbiamo entrare Oh Raga Ma c'era già prima la freccia fatta di sangue Che dava la discarica? No Non me ne sono accorto Ok Ma Ah il mio cavallo Che l'ha portato? Io Era poverino Era lì solo Eh Stai portando Aspetta Ok Va bene Allora Tutto a posto qui Oh no Ecco chi è la testa No ragazzi Perché la testa sta guardando la mia jeep? Oh mio Dio Non ci pensare Io adesso la investo Ma la domanda è Perché c'era la jeep qua dentro? Tu la lascia a fare Non ti preoccupare Ci penso io bro Ci penso io bro Spostati Ti devi spostare Sai in macchina Sai in macchina Quale macchina? La tua Ok Vai Ok Pensaci tu Mamma mia Mamma Finisce malissimo Oh no Signora si sposti Non so che cosa potrebbe succedere Signora i limoni Ma qui ha solamente il cuore e basta Signora Io non ho Beh Mi sono fatto del male Però devo dire che ha funzionato Comunque sono ancora Hai messo i figli che stava fuori dalla stanza Vabbè ma chi se me frega Tanto muore i figli Non è un problema C'è il carro armato che sta vibrando Comunque Invece nell'altra stanza Ah Nell'altra stanza ci sono dei tubi E della monnezza Quindi si Oh i miei parenti Ma come I tubi o la monnezza? I tubi Ah ok Va bene Allora Maestro ci può perdere Prest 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 Crepreze E' così difficile Ci può prestare il jet privato Poco Poco Dimmi Dimmi se lo capisci questo meme E' il meme della sbarra che cade Fa Perché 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 Allora Perché Perché io Qui mi servi tu Mettetevi dentro alla roba Come si chiama sta cosa? Dentro alla macchina militare No Cat Basta che La metti giù Non iniziare Non iniziare Ti ammazzo Tranquillo Eh Ah La rendiamo volante Molto bene Va oh Ma adesso parte anche il cavallo O il cavallo è andato Il cavallo è ancora sopra bro Il cavallo sta ancora da quella parte Però potete farla leggermente più veloce Prova a girare te con il volante Eh Non funziona No Che è tu? No ragazzi La cosa che mi fa ridere è che il cavallo Sembra babbonatare con la slitta Guardate È una slitta Una slitta revisionale Esatto Allora A giornate moderna Sono prontissimo Mi stai per lanciare Vero? Ma guarda che non è abbastanza velocità Oddio Aiuto Non mi cerco di salvare No no Aspetta No sono uscito fuori Aiuto Aiuto No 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 Mi sono cagato addosso Allora Prendete le armi Pasticcini alla crema turbopastica Prendete Molto bene Ecco Pistola Ecco Facciamo un duello Tipo far west Al mio tre spariamo Va bene Ok no dobbiamo fare Tipo camminare Uno due tre E poi pam Va bene Uno due E ti avviserà Uno due tre Ok E poi spariamo E poi ci giri Appena dice No no Senza girarsi Senza girarsi Poi spariamo Va bene Come senza girarsi Senza girarsi Poi spariamo E come E Fili deve fare da giudice Dov'è andato No mi sto nascondendo Perché ho paura che mi colpite No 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 È una sfida Ok vai Faccio l'arbitro Tanti devi Gira Ah Vai Uno Ci allontaniamo e basta Facciamo tre passi Uno Vai Uno Due Due Ok però aspetta Tre Aspetta Al mio via Spariamo Va bene Tre Due Uno Via Lo sapevo Senti troppo prevedibile ormai Cercavo di farglielo capire o no Ho visto poi i movimenti che facevi Eh sì ho fatto così Per dire ammazzalo Per questo poi ti ho risposto così Appunto vieni qua papà Se lo prendevo al volo è impazzivo Anche qui è tutto a tema Mamma mia che ansia però qua sotto C'è nessuno C'è nessun Chi drento Se può bucacchi drento Cos'è che hai detto? Non sussurrare This is halloween Che poi evochi Il fantasma di halloween Ah scusa Chi è? Un attimo Sì io sto bene Aspetta Salve a tutti Ah ecco Ecco la questione dei tubi Ma questo è un pipe Ah Non scende Manco me Ok Ah perché c'eri tu A incastrarmi Oh dietro c'è la lavatrice A teletrasporto Allora Signor Uomo Uomo tubo No Dio Scusa Ho provato a sparargli Non lo so Che cosa stia succedendo Ehi là Uomo tubo Siren Head Head Siren Io sto in inglese So come eliminarlo Il signor pipe head Uso il cararmato Ma tenta a non distruggere la lavatrice Ok Non lo sparo Tranquillo Ma dovori Ma l'hai ficcato nel soffitto Sì Vabbè comunque Non si può togliere Ragazzi mi molerò io per la causa Ok Sono entrato nella lavatrice Aiuto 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 Ma dove sono finito No dai Volevo fare centro Ah non posso fare centro Ma questa città è nuova Ragazzi Mi sentite Sì Bongo Sì Ma perché è tutto a temare Halloween ma basta Ehi là Ragazzi Perché c'è uno scienziato alieno No questo è di Cat Questo è l'amico di Cat Cat No Questo non è l'amico tuo Che ti aiuta a costruire I miei amici sono lì giù Perché c'è un negozio pieno di Cat Perché c'è scritto a borsa e muro È merchandising È una discoteca Una discoteca Una discoteca Guarda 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 Tunz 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 Para guarda tunz tunz No si è scaricata dannazione Sii Tannazione Vieni qua Ho sbagliato Fammela andare a raccogliere Ti ho ammazzato? Non lo so, pensavo fossi morto tu Dice che ho ammazzato il dottor Dottore, dottore No, dottore C'è stato un problema, mi dispiace Non lo posso prendere, mannaggia Vabbè, non fa niente E scarica Non sono riuscito ad ammazzare neanche i fili Perché? Basta Dimmi, che c'è? No, no, che... Oddio, aspetta, guarda questo Cosa? Io ti spacco la testa, ci mangio dentro E sei molto, ma va E io non la bevo Hai visto questo tizio appeso? E' carino, anche l'altro si vedono solo i piedini E' carino Ora Prego Aspetta, rimani lì, rimani lì Fermo Vai Ma? Della finestra Non penso siano altri proiettili Vediamo se funziona questa cosa Aspetta, vola dentro Vola nella structure Ok Vabbè, sposta un attimo Mi sposto un attimo Sono un manichino Che bello Sopratemi Mi sembra eccessivo Eh, vabbè, eri troppo vicino Eh, spostati Io pensavo che di un pelo, non di una mappa Eh, ma bro, stai dicendo a Cat di spostarti tanto, bro Sai come sono io Stai dicendo a Cat Tu stai dicendo a me Vabbè, dai Basta Non io No, è stato tu Tu avevi la mano sulla zucca No, non è vero Aveva la physics guns Ma perché non posso entrare? Perché Ma è per uno? Aspetta, ci penso io a risolvere il problema Eh, aggiungi un po' di posti Aggiungi un posto a tavola Che c'è un amico in più Vieni anche tu Ti devo spaccare la testa Ti devo spaccare la testa Ok, siete pronti? Prego Sì, signor capitano, vai Se l'ho sentito bene Sì, signor capitano Oddio Aspetta Ma chi ti ha dato la patente? Eh, ragazzi Dove va? Ragazzi Ragazzi, c'ho No Credo si sia teletrasportato Allora, per l'ustra della città Credo si sia teletrasportato E là Bongo, non hai messo il freno alla macchina Scusa, bro Bongo No, no, no Sono morto dalla macchina Vabbè, ormai Fili è una garanzia No, no Macchina Macchinina Macchinina ferma No, macchina Macchina Prendi la linea Perfetto La macchina è salva Ma perché si chiamava dog? Eh, perché Non può essere un cane Eh, sì E il mio cane è robotico Guarda che carino Tu che cosa stai costruendo? Una sedia Ma Eh, spari la teglia Raga, è ricomparso Ok, è il momento di sparargli Eh, io c'ho la pistola Che spara un colpo Però provo con un lanciarazzi Ok Pena dei palazzi Un ballordo delle case popolari Vai, vai, vai Questa citazione Che ce la fate? Chi la capisce ragazzi È un genio Aspetta Non l'ho capito Eh, lo so Perché era una specie Di personaggio Di Zellig Se non sbaglio O colorato Non mi ricordo Taglia Ammazziamo Non fa ridere No, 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 no Allora Allora Sirena testa di Halloween Adesso è il momento Di fargli esplodori Per favore Spostatevi Va bene Non funziona Pasticcino Non funziona Pasticcino Pasticcino Non funziona Pasticcino Non funziona Questo è più grande Ma se io lo lancio contro Perfetto È stato Oddio Ma? Guarda come l'ho schiacciata L'abbiamo catturato Imbecille Sei stato catturato Al prossimo video Dove sono? Dove sono? No Lo farò prima io No, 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 no No